Certo che sì, sono tutte belle le mamme del mondo. E lo sono da sempre, dall'inizio dei tempi. È sempre una emozione celebrare la loro festa perché più che mai le gote si affollano di carezze e la testa di pensieri e ricordi. In questo 2020, causa coronavirus, lo speciale, gli aggiornamenti, la mappa, dovremo stare un po' più attenti, mantenere la distanza sarà un atto d'amore nuovo ma indispensabile. Come in questo periodo la musica ci ha tenuto compagnia più del solito, anche domenica 10 maggio deve essere così. Ecco dunque una mia personale tracklist di 10 canzoni da dedicare alle mamme. Non si può che cominciare con un inno. Il cantautore napoletano ci racconta la sua, una mamma raffinata come le eleganti mise del dopoguerra. E poi tu non sei una sogno, tu sei vera e va bene anche quando sei un po' severa. Era il 1962, il boom economico stava facendo sorridere l'intera nazione. Le macerie della guerra erano state spostate e la vita pulsava nelle vene. E scatenava strane reazioni al punto che una coppia di fidanzati per stare un po' insieme aveva bisogno della mamma di lei. Un piccolo inganno, una gamella di alluminio da riempire di latte, per un bacio rubato. Andiamo indietro di 80 anni, siamo nel 1940 quando Cesare Andrea Bixio e Bixio Cherubini scrivono questa canzone che è tra le più ascoltate al mondo. La prima versione è di Benemino Gigli ma la fama arriva con l'interpretazione di Claudio Villa. Nel 1941 fu fatto un film. Mamma. Mamma. Insomma dal 1940 solo per te la mia canzone vola punto e apostrofo un brano autobiografico pubblicato l8 maggio, quindi freschissimo, nel quale il rapper milanese racconta il suo rapporto con la madre, tra la difficile quotidianità della vita alle popolari di San Siro e i ricordi affettuosi. Prodotto da Big Fish, è il primo in collaborazione tra Yalla Movement e Sony Music, è una perfetta sintesi tra l'identità street rap di Neima Ezza e le sue doti da liricista introspettivo.